Ormeggiato nel Golfo Persico a Port Rashid, quello che vedete alle mie spalle è l'hotel di lusso all'interno del transatlantico Queen Elizabeth II. È un gioiello storico e con le sue 447 camere e suite d'albergo rappresenta l'unico hotel galleggiante a Dubai. Ancorato permanentemente nel nuovo porto turistico Rashid, vanta 3 ristoranti, palestra, piscina coperta e soprattutto la vicinanza dall'aeroporto e dalle più importanti attrazioni turistiche di Dubai. La zona reception, antistante il transatlantico, è luminosa, elegante e ricca di reperti storici e culturali. E di storia da raccontare questa nave ne ha tanta. Fu proprio la regina Elisabetta II a varare il transatlantico di produzione britannica nel 1967 e nel maggio del 69 la nave affrontò la sua prima traversata fino ad arrivare a New York dopo 16 ore e 35 minuti. In 50 anni di navigazione, il Queen Elizabeth II ha conquistato il record della nave che ha solcato la distanza maggiore nella storia. È stata soggetta a numerosi incidenti, ha affrontato un uragano e diversi restyling e dal 2018, acquistata da un fondo investimenti di Dubai, è stata destinata a hotel galleggiante.